bellissima, guardate lì eh è classico, dopo dopo c'era bello c'era bello c'era bello guarda tutto che bello un altro tipo, si chiama Pardalesi tutti i cameronti io ho visto uno ancora più grande lassù mente lunga oh è stato un razzo è stato un razzo è andato lassù è andato è andato è andato è andato è andato è andato guarda quante è andato bellissimo ma sei splendido come sei bello come sei bello senti ma deve stare al sole il serpente non viene il serpente Madagascara si ma deve stare al sole il serpente perchè così è freddo lo vuoi toccare tu andrea guarda come è freddo poverino guarda come è freddo poverino metto il dito andrea così si vede dimmi quando vado metto il dito così si vede quanto è piccolo questo è il mio dito e questo è lui è piccolo così una volta Andrea non hai visto che stava mangiando si chiama brocchesia brocchesia sì brocchesia questo è quello delle foglie aspetta che te lo prendo Andrea ecco qua sembra due piccoli dinosauri questa è la brocchesia come sono belli se si tocca così di notte si no io lo trovo bellissimo chissà perchè si tocca così si si è messo la copertina in là si è messo la copertina in là si è messo la copertina in là non disturbare non disturbare